Ciao a tutti, siamo Il Volo E la nostra canzone si intitola Capolavoro In pratica parla romanticamente della speranza Che quando facciamo fatica a vedere dentro noi stessi Si spera sempre di trovare fuori questa speranza e la risposta E' un genere hip hop, no scherzo no E' sicuramente un pop alla nostra maniera Certo con questa canzone abbiamo voluto apportare un'evoluzione In quella che è la nostra carriera musicale Amici è un parolone Siamo molto amici, quest'anno festeggiamo i 15 anni di carriera Ed è raro avere una relazione così profonda e importante Perché prima non ci conoscevamo, non ci siamo scelti in qualche modo E però questo rapporto in 15 anni è sempre maturato Ed è diventato sempre più forte giorno dopo giorno Ah ma ci vuoi bene? Ma che domanda è ci vuoi bene? Perché nel senso? A noi ci vorrà bene, noi gli vogliamo bene